Musica Levate Bruno, Bruno, Bruno davanti Oh scusa Stava tirando Bravo Bravi Bravi Oh Oh gente Vieni, vieni Zerbo in mezzo Zerbo in mezzo Bravo Bravo Vai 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 Giochiamo, giochiamo! Il gioco, il gioco arbitro! Gioca, gioca! Parti, Asso! Bella! Buona, buona, buona! Bravo, vabbè! Bravo, mister! Andiamo, vai, vai! Buona, ok! Però, però è bravo! No, non hai senso, non hai ragione! Eh, dai! Non secondo me è avanti! No, se no non lo fisco, è certo! Uomo, mister! Un su! Sì! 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 No! Fogliete! Occhio che parte, Manu! Vai, Asso! Punta, asso! Punta! Pive, sei da solo, da solo! Pive, solo, ragiona! Pive! Bravo, ma bravo, cazzo! Bravo, Pive! Stai lì, stai! Pive! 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 Pup! Pive! Pive! Piacere! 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 Scegli, sceli, sceli, sceli! Tu Eleven! Sì! Venimo, Asso, vieni che te la dà! Vai! Tavi! Jacop! Si vive, si vive Si vive Andiamo Si vive Si vive Forca buca, forca troia Così, non so farò Quando non ciò ti finisce Putana Finisce